Ci spostiamo ora a Torre di Mosto, dove la Consulta della Confartigianato ha organizzato una serata enogastronomica dedicata agli antichi sapori del nostro territorio. Vediamo il servizio. La zona del Piave è da sempre terra ricca di colori, odori e frutti che, lavorati artigianalmente, si sono trasformati nel tempo in speciali ricette. Verso la riscoperta di questi antichi e nuovi sapori si sono indirizzate la Confartigianato di San Donà di Piave e Venezia Opportunità, con l'intento di valorizzare la filiera alimentare del territorio. A margine del programma ne è nato un progetto editoriale dal titolo I sapori del Piave, storie di cibi tra passato e futuro, realizzato dal giornalista Aldo Trivellato e presentato giovedì 31 ottobre al Centro Civico di Torre di Mosto. Autore appassionato e appassionante Aldo Trivellato, che ha intrattenuto il pubblico presente in sala con racconti e curiosità relative a prelibate ricette che rendono ancora oggi più piacevole il nostro sederci a tavola. Un percorso nel passato, presente e futuro delle tradizioni e dei sapori della terra del Piave, proseguito poi nel tendone Fiera di San Martino, dove i commensali presenti hanno degustato i vari piatti tipici della zona. Su iniziativa della Consulta di Torre di Mosto, che ha organizzato la serata, sono state premiate inoltre alcune delle imprese locali, che si sono particolarmente distinte per il loro ingegno e soprattutto impegno nell'affrontare l'attuale crisi. Abbiamo scelto questa strada nuova perché io credo, e assieme alla mia consulta che mi ha dato l'appoggio, che sia giusto che un premio sia dato da noi, dai cittadini, dagli artigiani di questo territorio che conoscono molto bene le realtà che sono emerse. Al di là delle difficoltà, della crisi, hanno saputo trovare una strada e portare nel mondo il nome di Torre di Mosto. Una fumante polentina con la soppressa, il risotto alla sbiraglia, la saporita anatra con la peverada, bagnati da dell'ottimo vino, hanno restituito così non solo i piaceri della tavola veneta, ma anche l'immagine di un territorio come importante crocevia di culture diverse che hanno influenzato, arricchito e a volte dato origine ai nostri antichi sapori. Antichi sapori che continuano nei nostri piatti a parlare della tradizione gastronomica del Basso Piave, con un gusto e una veste nuova, ma non per questo meno appetitosa. Passato che si intreccia con il futuro e con il presente, le nostre tradizioni, ma legate però a una realtà, a un'attualità. Ecco il progetto, l'idea di unire le mani, il saper fare, un'idea degli artigiani, la Confartigianato di San Donà, la storia della gastronomia, il nostro benessere e anche l'economia, uno sguardo al futuro, perché oggi dire gastronomia in Italia significa dire futuro.